Telespettatrici e telespettatori di Antenna 3, buona giornata e ben ritrovati con la prima edizione dei nostri TG. Buona domenica, ed è un telegiornale che si apre con la cronaca e con la notizia dell'ennesima rapina a mano armata che è stata messa a segno in provincia di Treviso, provincia sempre più assediata dai banditi, visto che oltre ai moltissimi furti continuano a susseguirsi anche le rapine nei confronti di negozi ed attività commerciali. Ieri sera, poco prima dell'orario di chiusura, 4 banditi con il volto coperto da passamontagna hanno assaltato il Prix di via Castellana a Treviso. Il comando ha agito in pochi minuti. 4 sono andati a colpo sicuro verso la cassa, minacciando la cassiera e facendosi consegnare tutto il denaro contenuto. Subito dopo i malviventi sono fuggiti a bordo di una Fiat Panda risultata rubata a Maserata e ritrovata nella notte dalle forze dell'ordine, auto che era stata verosimilmente abbandonata dai rapinatori in fuga. Fortunatamente non ci sono stati feriti, ma la paura è stata tanta soprattutto per la cassiera, che si è ritrovata faccia a faccia con i banditi armati di fucile. È l'ennesimo colpo nella Marca degli ultimi giorni. Durante le vacanze di Natale era toccato a 2 tabaccherie, a Ponzano e Sala di Strana, poi il 7 gennaio sempre ad una tabaccheria a Piavon, ieri al CRAI di Altivole e appunto ieri sera al Prix di Treviso. Cresce quindi anche la paura tra commercianti ed esercenti e continua ovviamente la caccia ai banditi. Non si sa ancora se si tratti della stessa banda o se siano delle bande diverse di rapinatori. Ieri, dicevamo, c'è stato un altro colpo, quello al CRAI di San Vito di Altivole, analoghe nelle modalità. I malviventi hanno agito con il volto travisato e imbracciando un'arma. Paura naturalmente per il titolare, che si è trovato un Kalashnikov puntato addosso. Sentiamo il racconto nel servizio di Christian Arboit. Questa è una rapina tranquilla. Quindi hanno scandito queste parole. Esatto, esattamente queste. Tanto che io pensavo, in che senso tranquilla, ho pensato subito. Così si sono presentati 2 delinquenti che hanno fatto irruzione poco prima delle 7 della sera al supermercato CRAI di San Vito di Altivole, dove clienti e titolari hanno vissuto attimi tutt'altro che tranquilli, nonostante le premesse. Con loro un'arma lunga, un mitra. Alberto Malosso, titolare del market, con il padre parla di un Kalashnikov. Una volta che sono entrati, uno mi ha buttato il Kalashnikov addosso e l'altro ha saltato la cassa, sostanzialmente non è che ha fatto il giro. Comunque là mi ha intimato avevo il telefono in mano, di togliere il telefono, me l'ha lanciato via. A quel punto là di aprire la cassa, cosa che io ovviamente ho fatto. Ho aperto la cassa, lui aveva una specie di zaino, ha preso l'incasso al volo, l'ha buttato dentro. Alla fine il bottino è di 1.500 euro, ma i 2 non si accontentano e gli mettono pure le mani addosso. Poi mi ha intimato e detto di consegnargli il portafoglio, che non avevo. E a quel punto lui mi ha tastato il fondoschiena, mi ha tastato le tasche, ha visto che effettivamente non c'era. I banditi, travisati con un passamontagna chiaro, non si fermano nemmeno di fronte a una signora 82enne che mostra loro la borsa della spesa vuota. Nel frattempo un altro giovane presente in negozio si rifugia nel reparto gastronomia e lancia l'allarme accanto all'addetta del banco. Un'azione lunga circa 2 minuti che sembrano interminabili. Ho riconosciuto che avevano l'accento dell'est, sì, soprattutto quando verso la fine hanno detto, quello che impugnava il Kalashnikov ha detto all'altro rapinatore, ha detto andiamo, basta, l'ha ripetuto 2 o 3 volte. Quindi la fuga a bordo di una utilitaria rossa rubata poco prima del colpo, che i carabinieri trovano già in serata. Militari che indagano a tutto campo alla ricerca di segni, impronte, immagini. Mi hanno chiesto di depositare i video di sorveglianza di casa mia, perché purtroppo qui in piazza, che puntano in questo luogo, non ci sono altre telecamere, insomma. L'arma usata potrebbe essere un giocattolo, ma in quei frangenti poco cambia. Non ne ho idea, perché era un bel bestione, onestamente. Ha temuto a un certo punto per la sua vita, immagino. Certo, anche perché non sapere se era vero o non era vero, se lo avessero utilizzato oppure no, in base
a chissà cosa gli passava per la testa in quel momento là, un po' sì onestamente. È giusto che certe persone che delinquono così non stiano in libertà onestamente. Ecco, tutto qua. E parla anche l'82enne che si è trovata davanti i delinquenti. Non ho avuto paura, in questi casi bisogna stare calmi, dice la signora appassionata di libri gialli. Era qui e io ero qui e loro sono arrivati da qua, hai capito? E cosa fai? Aspetti e poi addirittura avevano preso la mia borsa, quella di plastica. E io ho fatto no, questa è mia, questa è mia. Ersilia Ferraiuolo, 82 anni, è la cliente che si è trovata faccia a faccia con i rapinatori del market CRAI di San Vito di Altivole. Coraggio e sangue freddo non le sono mancati. Che da sciocca potevo stare anche zitta, per quello non ho detto niente di male, ho detto solo mi sembrava assurdo che prendesse una borsa vuota. E pensare che Ersilia si trovava al market per acquistare una lampadina, il suo pensiero era quello di illuminare casa proprio in funzione antiladri. Vado da Maloscio, vado a prendere la lampadina e faccio un po' di spesa. Ma avevo in mente i ladri. E questo che quando sono arrivati, guarda un po', ci pensavo e sono arrivati. Questa. Sì. Per quello sono uscita, potevo anche fare a meno del resto. Da appassionata di libri e film gialli, Ersilia riesce a trarre una lezione. Bisogna stare calmi, perché posso impazzire all'improvviso, ma ripeto, sono incosciente, in quel momento io su quella cosa non ho avuto paura. A tirare un sospiro di sollievo è però la figlia di Ersilia Barbara, vittima di una rapina nel 94 quando era cassiera al supermercato Ins di Casella d'Asolo, frammenti che restano indelebili. Sono venuti l'ultimo di Carnevale a fare una rapina a mano armata, sono arrivati in 2, sempre incappucciati, hanno fatto atterrare tutte le persone con le mani in testa per terra. Sinceramente sì, io ho avuto paura, mi sono un attimo raggelata e la paura più grande era per l'altra mia collega di lavoro perché era in gravidanza di 6 mesi, per fortuna non ha perso il bambino perché ha preso uno spavento enorme. Cambiano i tempi ma non la violenza. Ersilia, una vita da fotografa ad Asolo, vuole sdrammatizzare. Poi la cosa da ridere fa è al telefono. Parlava con i carabinieri, ha detto qui c'è una signora anziana. Io mi sono girata, ho detto dove sta sta signora anziana? Ah, ma no, so io. Ecco, ci scherza anche sopra la signora, ma naturalmente c'è molta apprensione con questa escalation di rapine che nelle ultime settimane sta interessando la provincia di Treviso, ma non solo rapine, tanti anche i furti, ancora furti nel quartiere di Santa Maria del Rovere a Treviso. Dopo il ristorante Carbone e vari negozi, i ladri sono entrati anche in abitazioni. Sentiamo. Per fortuna non li ho trovati davanti, per fortuna è stato così, ma non lo so, io penso che siano scappati il tempo che io ho fatto il giro, sia entrata a casa e loro sono riusciti, perché quando io ho aperto e ho avuto la sensazione, ho guardato, ho visto, io mi sono sentita raggelare come se c'era qualche presenza ancora dentro e quindi sono uscita di nuovo fuori perché non sapendo chi ti trovi davanti non sai cosa vai incontro. Ed è così che la signora Patrizia ha lanciato l'allarme, prima bussando alla porta della vicina di casa, poi chiamando la figlia che a sua volta ha allertato la polizia. È questa la cronaca dell'ennesimo furto nel quartiere di Santa Maria del Rovere a Treviso, da giorni nel mirino dei ladri. Siamo in una palazzina di via 55esima, brigata Fanteria, al piano rialzato. La cosa che mi ha fatto raggelare è stato soprattutto l'armadio, tutto spalancato, tutto tirato giù a terra. Questa è stata la cosa, hanno tirato via di tutto, cioè come se, non lo so, è una cosa, una sensazione bruttissima quella che si prova. I ladri sono entrati dalla finestra della lavanderia, inizialmente non sembravano esserci segni di effrazione, quello che è certo è che i delinquenti se ne sono andati a mani completamente vuote, nemmeno si sono accorti di una piccola somma che serviva per fare la spesa all'interno di un cassetto che pure
avevano aperto. Patrizia sembra non avere dubbi. Per me dei ragazzetti, non più dei ragazzetti, perché un professionista prima di tutto non ti fa quel danno. Zingari, ragazzetti, perché tirare fuori tutta la biancheria dall'armadio, tirartela a terra, buttare documenti per aria, e poi la cosa strana, i soldi là, tirate fuori i documenti, non vi portate soldi, per cosa siete entrati? E da Treviso a Gurgo al Monticano, dove la via principale del paese è finita nel mirino dei ladri, dal barbiere all'osteria, dove i malviventi durante il furto non hanno nemmeno disdegnato di banchettare con un vassoio di biscotti. Hanno forzato la porta finestra che abbiamo qui nella sala del ristorante con le vetrate, e poi hanno forzato la porta, il balcone, quello che c'è qui alle mie spalle, hanno forzato e sono riusciti ad entrare nel ristorante. Lì hanno rovistato su tutti i cassetti. Un rumore sordo intorno alle 5:30 del mattino che ha svegliato il titolare dell'osteria Alta Quota, ma che non lo ha preoccupato dato la vicinanza alla strada. La Marà, scoperta solo all'orario di apertura, ha portati via una settantina di euro di fondo cassa. Hanno aperto tutti i cassetti, hanno tirato fuori i canovacci, le carte e quant'altro, perciò il disagio è stato grande. Ci hanno portato via i 2 cellulari, perciò adesso siamo isolati. Nessuna possibilità di contattare o di essere contattati dai clienti. Rubato anche il tablet per prendere le ordinazioni. Portato via e mangiato un intero vassoio di biscotti. Il timore principale è che se arrivo giù non saprei come comportarmi, anche perché purtroppo con le leggi italiane chi difende il proprio patrimonio diventa un delinquente. Gorgo al Monticano, battuta a tappeto nella notte dai ladri. Oltre all'osteria, presi di mira anche il negozio del barbiere di via Postumia, a cui hanno rubato tutti gli strumenti da lavoro, dai rasoi alle forbici, motivo per cui oggi Demian non ha potuto aprire il negozio. La stessa banda nel giro di un'ora, tra le 4:30 e le 5:30, ha provato ad entrare anche in pulitura, dove hanno tentato di alzare la serranda nella lavanderia a gettoni, alla tabaccheria e non ultimo al bar Roma. Tutti i tentativi non andati a segno. Verso le 5 siamo venuti qua, non le dico che non tenevo neanche il volante, perché è partito l'allarme. In pratica hanno tentato di entrare, ma molto probabilmente dopo gli altri, presumo, perché dopo un quarto d'ora sono arrivati i carabinieri, per cui però tanta paura. Per fortuna abbiamo la porta a 3 mandate, cioè in pratica sì, è molto molto difficile, bisogna proprio che la buttino giù. E mia moglie si è svegliata di soprassalto che avevano suonato il campanello giù da basso a un pulsante che sembra un interruttore, probabilmente volevano spegnere la luce, invece hanno pigiato il pulsante del campanello e basta. Dopo mia moglie ha acceso le luci e basta, si vede hanno preso paura e sono scappati. Qual è la sensazione infatti adesso? Sa cosa vuole, questa settimana martedì sono andati a Piavon e lì è stata una cosa terribile, che per l'amor di Dio per fortuna sono venuti di notte, però non so, è perché non gli fanno niente, per cui ti senti veramente non protetto. Questa è una situazione che noi commercianti non possiamo più sostenere. Noi andiamo avanti perché è la nostra cultura, la nostra vita servire il prossimo. Noi rimaniamo aperti, non ci pieghiamo. E nell'Alta Padovana, a fronte dei continui furti in abitazione che si stanno verificando, il sindaco di San Martino di Lupari, Nivo Fior, lancia un appello ai cittadini: bene avvisare sui social, ma chiamate anche i carabinieri. Ladri in azione anche a San Martino di Lupari, tutti i colpi tentati per ora, e questa ne è la prova. 4 del mattino, 2 giorni fa, sono le immagini di una telecamera di videosorveglianza condivise sui social a raccontare quanto accade. 2 persone camminano per strada, si dividono, cappuccio in testa, uno dei 2 armeggia sul cancello e riesce ad aprirlo, senza ovviamente pensare di chiuderlo, entra e sparisce. Passa circa un minuto, la seconda persona torna, si china a raccogliere qualcosa, poi entra e raggiunge il compagno. Un altro minuto e se ne vanno, le mani e gli zainetti che indossano sulle spalle vuoti. C'è preoccupazione in paese, una preoccupazione condivisa anche dal sindaco Nivo Fior.
L'invito ai cittadini, naturalmente, oltre a segnalare sui social per avvisare magari qualche vicino di casa o comunque il resto della cittadinanza, anche a denunciare i fatti ai carabinieri e alla polizia locale, naturalmente negli orari di servizio, ma sempre ai carabinieri, perché queste segnalazioni possono essere molto utili. A San Martino di Lupari è operativo il sistema di videosorveglianza con il Target System, ricorda il primo cittadino. Per questo è fondamentale avvisare i carabinieri. L'invito è veramente a fare sinergia e comunità per cercare di limitare al minimo questi fenomeni. E continuano nel Vicentino a Due Ville le indagini per individuare gli autori del furto al locale supermercato, fruttato ai banditi decine di migliaia di euro. I ladri si erano introdotti dal tetto dello stabile ed hanno poi forzato la cassaforte. È ancora in corso da parte delle forze dell'ordine la caccia ai responsabili del furto avvenuto al supermercato di Due Ville nei pressi del casello autostradale della Valdastico. Stretto il riservo degli inquirenti sui dettagli, visto l'indagine in corso, ma trapelano le insolite modalità con cui è avvenuto. I malviventi nella notte di Santo Stefano avrebbero praticato un foro sul tetto dello stabile per poi raggiungere e forzare la cassaforte. I criminali, dopo aver messo fuori uso gli impianti di videosorveglianza e impossessati di alcune decine di migliaia di euro in contanti, sarebbero usciti indisturbati da una porta laterale. L'allarme è stato lanciato solo al mattino successivo all'arrivo dei dipendenti. Un colpo da professionisti che preoccupa l'amministrazione comunale. E sicuramente preoccupazione sia per la proprietà, visto che c'è stato questo furto, questo bottino, ma al di là del furto credo che siano più alti i danni che hanno provocato alla struttura, e preoccupazione anche per i cittadini, che poi questo fatto ha riflessi sulla sicurezza all'interno del territorio cittadino. Un fatto grave che colpisce un territorio già provato dai numerosi furti avvenuti nelle abitazioni. Il comune, investendo 150.000 euro, aveva già installato nuove telecamere di videosorveglianza, aumentando il numero di ore di accensione dell'illuminazione pubblica. Abbiamo sottoscritto una convenzione con l'Associazione Nazionale dei Carabinieri in congedo, che ci garantiscono 2 serate di vigilanza. E abbiamo stilato un accordo con delle primarie compagnie che installano sistemi di allarme, in modo che i cittadini abbiano la possibilità di installare nelle proprie abitazioni dei sistemi di controllo, di sorveglianza. Ci stiamo attivando anche sul controllo del vicinato, che è l'altro strumento molto importante. Insomma, la preoccupazione è alta, noi come amministrazione ci stiamo adoperando per garantire nei nostri limiti, nelle nostre possibilità, quanto è necessario. Torniamo a Treviso ora con l'ennesimo episodio di violenza ad opera di giovani. È accaduto in pieno centro. Di giorno un 14enne è stato rapinato dello smartphone mentre aspettava il bus per tornare a casa dopo la scuola in Corso del Popolo, e dalle testimonianze dei ragazzi emerge un quadro davvero inquietante. Sono da poco passate le 13 ed in Corso del Popolo, alla fermata della Moma accanto al teatro comunale, c'è la solita ressa di studenti in attesa del bus per tornare a casa da scuola. È qui che si consuma l'ennesima rapina dei bulli nel pieno centro di Treviso. Vittima un ragazzino di appena 14 anni, accerchiato e minacciato da 3 giovani che gli hanno intimato di consegnare loro il cellulare, un iPhone di ultimo modello. Il 14enne, spaventatissimo, ha consegnato il telefono, poi una volta arrivato a casa Silea ha raccontato alla mamma l'accaduto ed assieme si sono recati alla caserma dei carabinieri per sporgere denuncia. I militari stanno ora conducendo le indagini e grazie alle indicazioni fornite e alle immagini delle telecamere di videosorveglianza non dovrebbe essere lontana l'identificazione dei 3 bulli, 2 dei quali pare di origine nordafricana. Ancora un episodio di violenza, stavolta pure in pieno giorno, e dalle testimonianze dei ragazzi emerge in maniera preoccupante come ormai questa situazione sia diventata routine. Sì, mi hanno rubato il telefono e però poi l'abbiamo ritrovato. Sono dei ragazzi e poi tolgono la SIM e vogliono rivenderlo. Una volta ho assistito al fidanzato di una mia amica a cui hanno rubato lo zaino e basta in stazione.
Di solito quando esco cerco di uscire con qualcuno, perché quando esco da sola mi sento un po' non al sicuro. Anche ho sentito testimonianze di magari persone o che hanno subito queste aggressioni oppure che l'hanno vista anche loro dal vivo. E un mio ex compagno di classe è stato arrestato recentemente. Ormai girare in centro, per me, soprattutto per me che sono una femmina, cioè non dico che ho paura, però ho un po' di timore, sentendo anche tutte queste cose al telegiornale. Una situazione che sta un po' degenerando secondo me. Fa anche strano sentirsi così, non dico a disagio, però insicuri in questa cittadina, diciamo in questo paese che non è così grande infine, e anche sentire che avvengono questi episodi tra ragazzi che sono giovanissimi, cioè 14 anni, non dovrebbe essere una cosa normale. Mi tolgono come la voglia di uscire perché non mi sento appunto sicura. 2 ragazzi si sono appunto picchiati anche per motivi molto inutili e molto spesso succede che queste persone abbiano anche per esempio un coltello in tasca e quello l'ha tirato fuori, ma è nata proprio per una stupidaggine, sì, però dopo è degenerata. Esatto, che si picchino, ormai è diventata routine, una cosa che fa fighi se possiamo dire così, ma che non ti porta a niente. Violenza in famiglia. I carabinieri di Padova hanno arrestato in flagranza di reato un 29enne di origini tunisine domiciliato nel Padovano perché ritenuto responsabile di maltrattamenti in famiglia. L'uomo sottoposto ai domiciliari per reati inerenti allo spaccio di stupefacenti, all'arrivo dei carabinieri chiamati dai vicini era in stato di alterazione alcolica e fin da subito ha avuto un atteggiamento ostile nei confronti dei militari. All'interno dell'abitazione, oltre alla moglie e alla suocera, erano presenti anche i 2 figli minori ed è emerso che la donna ormai da tempo subiva maltrattamenti da parte del coniuge. È quindi scattato l'arresto su indicazione del PM in attesa dell'udienza di convalida. Perseguitava l'ex, in un caso addirittura l'ha attesa fuori da un esercizio commerciale per inseguirla con l'auto. Nei confronti dell'uomo il questore di Treviso Alessandra Simone ha emesso un provvedimento di ammonimento. I messaggi pesanti nei confronti della donna, sua ex compagna, erano continui, offese, ingiurie, poi c'erano gli appostamenti fuori dal lavoro e fuori casa. In un caso si è addirittura introdotto nell'abitazione della donna senza la sua volontà. L'apice la sera del 30 dicembre, quando la vittima trova il suo persecutore ad attenderla fuori da un centro commerciale. Lui tenta di bloccarla, lei sale in auto, lui la insegue per chilometri. Ed è qui che scatta la denuncia presso il commissariato di Conegliano dopo l'ennesimo episodio persecutorio. Una denuncia che ha fatto scattare immediatamente il provvedimento di ammonimento da parte del questore Alessandra Simone. Proprio gli accertamenti dei suoi uomini all'indomani della denuncia avevano consentito di accertare che quell'episodio era solo la punta dell'iceberg. Da 3 anni ormai, dalla fine della loro relazione, lui la perseguitava. Il provvedimento di ammonimento emesso dal questore si inserisce nella più ampia strategia portata avanti dalla polizia per prevenire e contrastare ogni episodio di violenza domestica, anche promuovendo azioni di accompagnamento e recupero dei responsabili. Al bar con un coltello a serramanico lungo quasi 20 centimetri denunciato dai carabinieri. Un tunisino di 21 anni è stato denunciato dai militari di Monselice perché trovato in possesso appunto di un coltello. L'uomo senza fissa dimora ed irregolare nel territorio nazionale è stato accusato di porto ingiustificato di armi ed oggetti atti ad offendere. L'arresto è avvenuto nel corso di un servizio mirato all'interno di un esercizio pubblico. Camper dei nomadi in sosta da oltre un anno nei parcheggi di una zona del quartiere Stanga a Padova. Esasperati i cittadini, il comune interviene con un'ordinanza che vieta il parcheggio. Sono le volanti della polizia a intercettare i primi 2 camper parcheggiati nel quartiere Stanga, in violazione all'ordinanza del comune di Padova che per motivi di intralcio alla circolazione ha disposto il divieto di sosta. Erano arrivati all'esasperazione i cittadini del quartiere che da oltre un anno convivevano con il problema di alcune famiglie di nomadi ormai quasi stanziali. Abbiamo questa situazione di grosso degrado qui in zona perché loro non sono abituati ad usare
i cassonetti delle immondizie, ad usare i bagni come si deve e andare al bagno, perché tutto quanto viene fatto sui marciapiedi. Un problema discusso anche in Consiglio Comunale, puntualizza Manfrin. C'erano dei camper che non erano neanche in condizione di poter girare, non avevano fanali, non avevano nulla che a noi avrebbero lasciato circolare, e loro invece potevano fare tutto. Negli ultimi tempi, fatalità, dopo alcune situazioni che sono successe sul territorio, i camper sono cambiati, sono diventati seminuovi. Chiara l'allusione. Da un anno a questa parte, infatti, i cittadini del quartiere hanno notato un aumento dei furti. Una delle vittime è Roberto, derubato mentre era in vacanza. Hanno portato via l'oro, l'hanno trovato, soldi e anche vestiti, giubbotti che ho dovuto andare a comprare 4-5. Senza sentire niente, nessuno ha sentito niente. È successo. La settimana scorsa l'appartamento attiguo al mio, sono andati, hanno scassato gli infissi anche lì e hanno portato via, sono riusciti a portare via l'oro perché sono stati disturbati e sono saltati giù dalle finestre. L'ordinanza è un obiettivo chiaro, spiega Diego Bonavina, assessore alla sicurezza. L'intervento che abbiamo ritenuto di fare è un intervento molto semplice, cioè quello di fare un'ordinanza che vieta il parcheggio degli automezzi lunghi più di 5 metri. L'ordinanza è stata fatta proprio per consentire la possibilità di elevare delle sanzioni. Chiedono controlli puntuali i cittadini contenti del primo intervento, ma le domande restano. Non lo so se servirà a dargli una contravvenzione perché parcheggiano su uno stallo che non è a loro adeguato. Chiaro che se c'è un pressing della polizia locale, della polizia di Stato che vedo adesso in questo momento per fortuna, magari c'è la possibilità, però non penso sia il loro problema quello di pagare, o meglio non la pagheranno mai, poi la sanzione per divieto di sosta. Ecco ora il nostro primo approfondimento dedicato alla sanità, ai temi della sanità a Treviso. Abbiamo in collegamento, e lo ringrazio per essere con noi, il direttore generale dell'ULSS 2 della Marca Trevigiana, Francesco Benazzi. Buongiorno direttore, grazie per essere con noi. Buongiorno a lei, buongiorno a tutti. Sono a Venezia a trovare un amico e ho appena assistito da lontano a un incidente, purtroppo una violenza. Una persona che ha aggredito un tifoso, Venezia Inter, e ha ferito una persona alla testa, quindi cose ancora una volta di violenza che devono far pensare che bisogna avere un senso civico e bisogna avere rispetto degli altri. Purtroppo queste cose non devono avvenire come avvengono a Treviso, ma avvengono anche in altre città. È veramente una cosa incresciosa, quindi spero insomma che questi episodi veramente finiscano, che ognuno di noi arrivi questo rispetto e senso civico che forse spesso e volentieri manca. Ecco, ma quindi un'aggressione tra tifosi, direttore? Un'aggressione tra tifosi del Venezia e dell'Inter. Sì, qui vicino allo verso la parte di giardini, per capirsi, di Venezia, sì, all'interno di una calle, che quindi chiaramente sono cose inconcepibili, ecco, perché la vita è importante e una partita di calcio non merita certo queste cose. Quindi... Assolutamente. Ha avuto modo per caso, direttore, di verificare insomma come sta la persona che è rimasta ferita? È stata ferita alla testa, però non sono riuscito perché è stata portata via subito ovviamente dal servizio del SUEM di Venezia, quindi sono stati velocissimi, però l'episodio, continuo a ribadire, è veramente increscioso. Senz'altro, grazie intanto di averci dato anche questa notizia, alla quale lei ha assistito proprio poco fa in diretta. Per venire a quello che è il tema per il quale ci eravamo sentiti appunto per questa intervista, quello del futuro, insomma, della sanità trevigiana, in particolare la cittadella della salute, perché l'abbiamo detto già ieri sera nel corso del nostro telegiornale, ieri a tempo di record insomma sono stati trasferiti tutti i reparti del materno infantile nel nuovo monoblocco. Quindi diciamo, a che punto siamo, direttore, con il completamento insomma del trasferimento dei reparti nella nuova cittadella sanitaria?
Certo, e io guardi, abbiamo fatto un'operazione importante soprattutto per le donne, ma anche per chi lavora, per gli utenti e per chi lavora, perché siamo andati in una realtà straordinaria, molto bella dal punto di vista alberghiero, ma anche dal punto di vista lavorativo. Io ringrazio tutti perché hanno fatto un lavoro in una giornata a quale ho assistito anch'io, veramente sono stati veloci, precisi, abbiamo trasferito tutto e da oggi di fatti tutta ormai la parte materno-infantile è nel nuovo blocco, nell'edificio 29 al secondo piano. E adesso arriverà a tempi brevissimi, quindi verso la fine di gennaio, anche la cardiologia interventistica e il reparto di cardiologia, perché stiamo assumendo gli infermieri, anche lì mancavano 3-4 infermieri e adesso con le nuove assunzioni riusciamo quindi a completare. Poi cosa mancherà ancora? Mancherà ovviamente la parte del bunker della radioterapia, il quarto bunker che dovremo portare dentro la nuova macchina dove stiamo facendo la gara, e la medicina nucleare dove ovviamente stiamo facendo la gara per la macchina importante che è la CTZ, che è una macchina veneristica che appunto la regione ci ha autorizzato e porteremo in nuova cittadella. E per ultimo, ma non ultimo, tutto il laboratorio centralizzato, sempre nell'edificio 29, che adesso stiamo facendo la gara europea. Quindi queste 3 cose più di servizi arriveranno comunque entro tra fine maggio e giugno all'interno della cittadella, e poi avremo completato e, come ho già detto più volte, aggrediremo il problema della cittadella universitaria, quindi partiremo con la cittadella universitaria. Ecco, sul fronte delle liste d'attesa, direttore, diciamo il completamento entro l'estate, insomma, mi pare di capire, della cittadella sanitaria, che effetti porterà? Beh, sicuramente andrà a riorganizzare il sistema, quindi ci sarà meno percorrenze, le persone troveranno ovviamente beneficio nell'avere chiari e precisi all'interno di uno stesso monoblocco tutte le varie specialistiche, ma soprattutto avremo un beneficio per quanto riguarda l'abbattimento delle liste d'attesa delle chirurgie in generale, dalle specialistiche alle chirurgie generale, anche perché qua noi abbiamo già dato risposte positive per i tumori, per le patologie importanti, per le urgenze, ma dovremo anche abbattere, e questo è significativo per l'anno 2025, chiaramente le liste d'attesa delle altre specialità, cioè degli interventi che non sono né tumori né interventi urgenti, quindi tutte le altre, dall'ernia inguinale per finire all'appendicite o qualche altro intervento di chirurgia vascolare che oggi ovviamente ha dei tempi un po' lunghi e quindi con la nuova organizzazione dalla radiologia fino all'area chirurgica riusciremo ovviamente a ridurre i tempi di attesa. Ecco, direttore, l'altra grande sfida del 2025 riguarda la sanità territoriale, la medicina territoriale. Stanno partendo i cantieri per le case di comunità. In questo settore, diciamo, come siamo messi? Beh, devo dire che stiamo andando bene, si stanno rispettando i tempi, è ovvio, siccome la burocrazia è abbastanza diciamo pesante qualche volta, quindi abbiamo dovuto confrontarci con la sovrintendenza, con il Parco del Sile, con una serie di cose, però devo dire che effettivamente siamo poi riusciti, grazie anche alla collaborazione di questi enti, ad arrivare a fare il progetto esecutivo e partire soprattutto con i cantieri. Resta in piedi ancora Palazzo Moretti in centro città, e avremo la conferenza di servizi a fine gennaio e poi pensiamo di partire subito col cantiere. Sicuramente entro marzo 2026 tutti i cantieri saranno terminati. Su Palazzo Moretti mi riservo ovviamente di vedere poi se l'impresa riuscirà, perché i tempi sono stati allungati molto, se riuscirà a stare entro i termini di marzo 2026. Ecco, ma per l'utenza, direttore, che cosa cambierà quando saranno operative queste case di comunità? Beh, per l'utenza è avere la possibilità di utilizzare sostanzialmente la diagnostica di base, l'ecografia, le RX torace, gli esami del sangue, per le visite oculistiche, cioè tutta una serie di attrezzature che oggi trova solo all'interno degli ospedali o nei poliambulatori. Questo significa avere fuori dalla porta di casa, passi il termine, la possibilità di fare tutta una serie di diagnostica di base ed evitare di accedere al pronto soccorso, perché la risposta l'abbiamo già sostanzialmente
sostanzialmente nel territorio. L'infermiere di famiglia che seguirà sia la fase di presa in carico della persona cronica con patologie croniche, sia la prevenzione e soprattutto la guardia medica all'interno di queste case di comunità, e poi un rapporto privilegiato con i medici di famiglia ai quali chiederemo a turno di essere all'interno delle case di comunità. Grazie direttore, la ringrazio allora per questo collegamento. Grazie a voi e buona giornata, buona domenica. Grazie anche a lei, buon lavoro, buona giornata e buona domenica. Noi ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco restate con noi. Eccoci nuovamente in diretta con la prima edizione dei nostri telegiornali. Continuiamo con la cronaca da Padova, un nuovo tentativo di truffa ai danni di un'anziana di 89 anni. A bloccarlo la figlia, che è riuscita a far arrestare un componente della banda. Sentiamo. Suo figlio ha provocato un grave incidente ed è in prigione. Ci servono subito dei soldi per aiutarlo. È iniziata così la telefonata arrivata nella casa di un'anziana di 89 anni che vive a Padova. Per fortuna a rispondere c'era la figlia della donna che la accudisce ogni giorno e che ha subito capito che dall'altra parte della cornetta c'era un truffatore e così, con prontezza di spirito, ha retto il gioco dal telefono fisso della mamma avvisando il figlio di contattare il 113. Avrebbe dovuto incassare in un batterbaleno 9.000 euro in contanti il 21enne, che dopo qualche minuto si è presentato alla porta dell'anziana. Si è invece trovato davanti gli agenti della squadra mobile della questura che, nonostante un suo tentativo di fuga, lo hanno bloccato e arrestato. 21 anni, residente a Modena e incensurato, per il giovane è scattato l'arresto con l'accusa di tentata estorsione. Processato per direttissima, è stato condannato a 2 anni di reclusione e al pagamento di 500 euro di multa. Un fenomeno in triste aumento che per fortuna ha trovato nella figlia dell'anziana una cittadina capace di fronteggiarlo contattando immediatamente la polizia. Consumi di alcolici in calo in bar e ristoranti ad un mese dall'entrata in vigore del nuovo codice della strada. Cambiano le abitudini dei clienti che si organizzano con auto condivise, ma anche quelle degli esercenti che forniscono wine bag per portare a casa le bottiglie non finite. E in provincia di Treviso, per l'area del Prosecco, FIPE auspica un potenziamento dei servizi di taxi e di noleggio con conducente. Potrebbero essere i kit dei nuovi gadget che gli imprenditori, i ristoratori potrebbero fornire eventualmente al cliente per rassicurarlo sul livello dell'alcol. Dagli etilometri fai da te, che potrebbero diventare i nuovi gadget dei pubblici esercizi, alle wine box, i contenitori per portarsi a casa la bottiglia di vino non finita, effetti della stretta sull'alcol alla guida previste dal nuovo codice della strada che inasprisce di parecchio le sanzioni su patente e portafogli. Ad un mese dall'entrata in vigore della nuova normativa, anche nella Marca si stima un calo dei consumi di alcolici in bar e ristoranti di circa il 15%. Si beve meno e le compagnie di amici si organizzano per il trasporto. Diversi i progetti di FIPE volti alla promozione del bere consapevole e di un corretto stile di vita. Di certo, per ridurre l'assorbimento dell'alcol, comunque da assumere sempre con moderazione, è importante associare il cibo al calice. FIPE mette in guardia dalle cosiddette feste alcoliche in voga soprattutto tra i giovani. Dove si beve soltanto sono delle feste che risultano pericolose per il fatto che introducendo dell'alcol senza un abbinamento al cibo fa alzare subito i livelli di guardia e quindi l'alcol test risulta subito fuori dai limiti. Fare molta attenzione per i giovani alle feste da sballo dove si beve e basta, perché questo poi chiaramente mettendosi alla guida subito dopo ha degli effetti devastanti. E nella terra del Prosecco, che molto sta investendo con ottimi risultati nell'enoturismo, fondamentale diventa offrire ai visitatori, dopo la visita alle cantine, un servizio di trasporto che attualmente è quasi assente. Potrebbero essere valide per guida con noleggio con conducente, piuttosto che appunto un maggior numero di taxi. Ecco, questi servizi andranno sicuramente ad avere una domanda maggiore e di conseguenza dovrà o ci aspettiamo che arrivi anche una risposta dell'offerta. Colleghi della redazione di Bassano hanno sentito l'opinione dei cittadini.
Il nuovo codice della strada, lo sappiamo, ha inasprito le sanzioni per chi guida in stato d'ebbrezza. Una nuova normativa destinata a cambiare le abitudini, ad esempio dei giovani bassanesi. Si beve di meno, si sta più attenti. Lo abbiamo chiesto direttamente a loro. Io sono totalmente d'accordo con questa nuova riforma qua, perché la maggior parte degli incidenti stradali era riguardante l'abuso di alcol comunque alla guida, e almeno a me personalmente non ha toccato molto, perché sono dell'idea che ci si può divertire, si può festeggiare senza bere. Insomma, l'importante è stare in compagnia con i propri amici e non stare attaccato al bicchiere, mettiamola così. Qualcuno ha cambiato un po' le abitudini, sta un po' più attento adesso? Beh sì, l'attenzione è stata comunque maggiorata da parte di tutti quanti con queste nuove regole qua, però diciamo meglio così, a mio parere, meglio così. Io penso che è importante, perché è un pericolo se beve alcol e dopo guida. Penso che è importante, siamo più sicuri così. Questo nuovo codice della strada ha cambiato un po', cambia un po' le abitudini, si sta più attenti quando... Si sta molto più attenti, forse anche in modo esagerato, e penso che i negozianti risentiranno molto di questa cosa. Sono cambiate un po' anche magari le abitudini? Comunque chi si vuole ubriacare si ubriaca lo stesso. Chi vuole fare dei problemi li fa lo stesso. Secondo me c'è tanta paura adesso al momento, però alla fine come limiti cose non è cambiato particolarmente, ci sono molti controlli, quindi anche sotto le ferie. Poi io sto qua in centro, quindi cambia niente. La cronaca sindacale ora, blitz a sorpresa ieri dei lavoratori del magazzino che serve il Fondaco dei tedeschi, armato di megafono e bandiere, hanno attraversato i negozi veneziani per chiedere di essere ammessi al tavolo di crisi istituito dopo la decisione di chiudere l'intero complesso del polo del lusso, con un licenziamento di massa che coinvolge, contando anche l'indotto, circa 350 persone. I lavoratori del magazzino in cui arriva la merce, messa poi in vendita a Venezia, non sono dipendenti diretti della società che gestisce il Fondaco e al momento sono quindi esclusi dalle trattative su ricollocamento ed indennizi. E 8 ore di sciopero sono state proclamate per domani, lunedì, da parte dei lavoratori del comparto metalmeccanico, con presidio davanti alla sede di Confindustria di Belluno. Si è rotta la trattativa per il rinnovo del contratto nazionale che nel bellunese riguarda 6.000 lavoratori. Proponevano un aumento di 280 euro in 3 anni. Federmeccanica e Assistal ne hanno messi sul tavolo 173, ma in 4 anni, e nessuna apertura su orario di lavoro, stabilizzazione dei precari, inquadramento e formazione professionale. Dura la reazione di FIM, FIOM e UILM, le categorie del sindacato dei metalmeccanici, che a queste condizioni hanno abbandonato la trattativa per il rinnovo del contratto nazionale. Lunedì ci sarà lo sciopero generale di tutti i metalmeccanici e le metalmeccaniche della provincia di Belluno. Le parti ormai discutono da mesi, ma siamo arrivati a un punto nel quale noi non possiamo più accettare le proposte che Federmeccanica fa al tavolo nazionale, e quindi sono state indette in primis lo sciopero dello straordinario delle flessibilità e poi anche 8 ore di sciopero da tenersi a livello territoriale. A Belluno lo sciopero sarà lunedì prossimo 13 gennaio con un presidio sotto la sede di Confindustria dalle ore 10 alle ore 13. Riparte così il nuovo anno di lotta per le lavoratrici e i lavoratori metalmeccanici, 6.000 in provincia di Belluno, che già nel 2024 ha visto 2 crisi importanti, quella della Edin Bosch e dell'ex Manfrotto. Per entrambe il sindacato è pronto a firmare la cassa integrazione straordinaria per un totale di oltre 300 lavoratori. In più abbiamo delle criticità, per esempio la SES di Limana, che ci preoccupa molto, soprattutto lo stabilimento HSCC di Mel. Ad oggi su 45 lavoratori oltre gli impiegati ne lavorano 15 alla settimana, gli altri sono in cassa integrazione, e quindi le criticità non mancheranno. Il 2025 sicuramente sarà un anno complicato e difficile anche per i lavoratori metalmeccanici bellunesi. FIM, FIOM e UILM, annunciando lo sciopero di lunedì prossimo, hanno stigmatizzato il comportamento di Federmeccanica e di Assistal. Il rifiuto su aumenti salariali adeguati e in linea con l'inflazione di questi anni, stabilità occupazionale e miglioramenti normativi per i lavoratori, inclusi quelli degli appalti, è inaccettabile, affermano le 3 categorie di CGL, CISL e UIL. Abbiamo posto molti temi all'attenzione di Federmeccanica, la quale si è sostanzialmente rifiutata di discutere, quindi abbiamo deciso di proclamare lo sciopero proprio perché i lavoratori dimostrino a Federmeccanica che al tavolo ci si deve sedere, ma si deve discutere su quello che noi chiediamo.
E torniamo nel veneziano, dove continua la protesta dei cittadini contro la chiusura degli uffici postali. A Trivignano i residenti confermano la volontà di chiudere i conti correnti se Poste Italiane non rivedrà la propria posizione. Ancora una volta Trivignano si stringe a difesa del suo unico ufficio postale, la cui chiusura, avvenuta quest'estate, rischia di diventare definitiva. È la difesa di uno dei pochi servizi rimasti a questa comunità di 3.000 persone ai confini del comune di Venezia, un comune in cui comunque non sono soli. In contemporanea a questa, altre manifestazioni si stanno svolgendo a Venezia e Marghera, di fronte ad altri uffici postali a rischio chiusura. Un movimento di cui Trivignano è diventata per certi versi la capitale. Il senatore Andrea Martella ha portato il caso in Parlamento. Ho presentato al Ministero una interrogazione parlamentare per chiedere la riapertura dell'ufficio postale qui a Trivignano, sulla base di un ragionamento molto semplice. Una comunità ha bisogno di servizi, le persone che ci vivono hanno bisogno di poter avere dei servizi vicino a dove vivono, ed è negativo che da parte delle poste ci sia questo tipo di ridimensionamento. A Trivignano non ci sono sportelli bancari, la perdita anche delle poste comporterebbe una trasferta piuttosto scomoda, ma forse in ballo c'è qualche cosa che va oltre il caso specifico. Noi difendiamo la nostra identità anche attraverso i servizi. Oggi sono le poste, ma domani potrebbero anche essere quei servizi sanitari di base, i medici di base, la scuola, i collegamenti con degli autobus. Fin da subito eravamo consapevoli che sarebbe stata una battaglia dura e la stiamo combattendo, e non ci fermiamo qui, perché la prossima tappa sarà la prefettura. Non c'è solo la prefettura nei prossimi passi che i residenti di Trivignano intendono percorrere. Ci si sta muovendo in diverse direzioni, e se poi le cose dovessero proprio andare male, durante un'affollata assemblea è stato deciso anche l'atto finale. La comunità rigetterà e toglierà quei depositi postali che sono stati sottoscritti dai cittadini, e che questi movimenti evidentemente economici garantiscono le poste, ma se vengono tolti diventerà un problema per Poste. Io parlo per Trivignano perché sono il presidente della municipalità, ma lo rivendico per tutte le sedi postali che oggi dovranno essere o verranno chiuse. E in un comunicato Poste Italiane desidera confermare la priorità della propria presenza sul territorio. In Comune di Venezia, prosegue il comunicato, ci saranno complessivamente 30 uffici postali, 29 sportelli automatici Postamat e 23 uffici postali con prenotazione del turno da remoto. A breve distanza dagli uffici postali interessati alla chiusura, adottata in conformità ai provvedimenti dell'autorità di regolamentazione Agicom, si troveranno gli uffici postali di Zelarino e Martellago, Marghera Centro e Marghera 2, Venezia 12 e Castello e Venezia Centro. Poste Italiane ha infine manifestato la disponibilità di installare a Trivignano uno sportello automatico Postamat che permette di prelevare contante, pagare bollette, ricaricare cellulari o altro. Ed ora il nostro secondo approfondimento di questa prima edizione dei telegiornali, che è dedicato ad un tema sicuramente molto delicato e di grande interesse per tante famiglie, quello delle case di riposo. Abbiamo in collegamento con noi Roberto Volpe, presidente di URIPA, l'associazione che riunisce la maggior parte delle IPAB del nostro territorio. Buongiorno Presidente, grazie per essere con noi. Buongiorno a lei e ai suoi telespettatori e telespettatrici. Ecco Presidente, allora nell'ultimo periodo abbiamo sentito parecchia preoccupazione da parte dei familiari, degli anziani che sono ospitati nelle case di riposo per quanto riguarda una possibilità di aumento delle rette. Alcune case di riposo con l'inizio del nuovo anno hanno già formalizzato, altre ci stanno pensando. Che cosa sta succedendo? Ma guardi, anzitutto devo dire che mai come nel mese di gennaio io mi trovo agli onori della cronaca. Dopo però gli 11 mesi le strutture spariscono. Noi diventiamo importanti per tutti all'inizio dell'anno quando si parla di rete. Questa è una considerazione un po' amara rispetto
all'attenzione che c'è attorno a questo mondo. Vorrei fare 2 considerazioni. Sì, ci saranno degli adeguamenti, li chiamo io, adeguamenti ai costi. A quali costi? Ci lamentiamo ogni giorno, tutti si lamentano che il personale delle strutture è pagato poco. Oggi noi siamo dinanzi a importanti rinnovi contrattuali che devono essere onorati, che a mio avviso tra l'altro non portano neanche quei benefici economici che meriterebbe il nostro personale, e qualcosa incidono sui bilanci questi aumenti. Oggi mi pare che le tostate giornalistiche dei maggiori quotidiani, anche veneti, rappresentino la preoccupazione del mondo degli industriali, che parlano di 1,5 miliardi di oneri derivanti dall'aumento delle possibili tariffe dell'energia e del gas. Noi siamo un'azienda che consuma acqua calda, consuma riscaldamento, consuma condizionamento. Ognuno di noi oggi sa che esce e non trova il prezzo di un genere alimentare uguale a quello di un mese fa. Però noi siamo sempre sotto processo. Vede? Abbiamo ascoltato il dibattito di una finanziaria dello Stato in questi ultimi 2 mesi. Lei, come credo molti suoi colleghi, non avete ricordi che un politico o un partito si sia preoccupato di parlare della non autosufficienza e del peso che ha la non autosufficienza sulle famiglie? Io ho seguito il dibattito del Consiglio regionale del Veneto, ho sentito parlare di pedemontana, di riduzione delle tariffe, ho sentito parlare di 1000 altre cose. Io non ho sentito nessuno, neanche autorevole esponente, parlare di anziani non autosufficienti, perché questo è il problema. Noi oggi abbiamo 10.000 persone in lista di attesa, sono 10.000 famiglie di cui almeno 6-7.000 sono disperate, e questi temi voi li sentite calendarizzati nell'agenda della politica? No, cosa succede? Poi succede che arrivano gli aumenti di 1, 2, 3 euro al giorno e scattano polemiche, processi alle strutture e quant'altro. Però è così, siamo una società che oggi ha attenzione solo quando gli si tocca il portafoglio, ma la realtà è ben diversa. Ecco, andiamo a mangiare una pizza e spendiamo 25 euro. Vorrei qualche volta far riflettere anche sui valori in campo. Noi oggi con una media di 58-60 euro al giorno diamo assistenza sanitaria H24 365 al giorno con tutti gli annessi e connessi. Ma qualcuno ha la percezione dove si trova, mi passi il termine, un modestissimo albergo a 53 euro al giorno oggi sul mercato? Perché vanno messi in paragone anche alcuni valori in campo. Quindi gli aumenti, ci fossero più risorse a disposizione, gli aumenti sarebbero meno. Ma noi abbiamo il Fondo Nazionale, il Fondo Veneto era un'autosufficienza, 580 milioni, è più del doppio del Fondo Nazionale della non autosufficienza. Ma ripeto, avete sentito durante il dibattito della finanziaria dello Stato parlare del Fondo della non autosufficienza? Ma da parte di tutti da parte di tutte le forze politiche. Io non ho sentito, non ho visto una riga sui giornali. Ecco, quindi evidentemente c'è poca sensibilità e poca attenzione nei confronti di un tema che invece è di fondamentale importanza, soprattutto alla luce dell'inverno demografico, dell'invecchiamento della popolazione, della crescita del numero di anziani e soprattutto di anziani con l'allungarsi dell'età della vita che hanno sempre più bisogno di cure e di assistenza. Lei poco fa, Presidente, accennava ai numeri delle liste d'attesa per entrare in casa di riposo, perché dopo quella pausa, diciamo, che c'è stata nel periodo Covid, si è ritornati purtroppo alle lunghe liste di prima. Lei diceva, mi corregga se sbaglio, 10.000 persone in attesa in Veneto, solo nella provincia di Treviso sono oltre 2.000 gli anziani che sono in attesa, con tutte le situazioni di enorme difficoltà delle famiglie di queste persone. Sì, no, sono numeri, ma guardi, c'è un tema che la matematica non è interpretabile dalla politica. Noi sapevamo che eravamo un paese che invecchiava e sappiamo che stiamo invecchiando velocemente
370.000 anziani ultraottantenni sono residenti oggi in Veneto. Nel 2050 saranno 640.000. Vuol dire tutta la città di Vicenza, tutta la città di Padova, la città di Verona, la città di Rovigo abitate solo da anziani ultraottantenni. In una tempesta perfetta in cui invecchierà la generazione dei boomer, cioè generazione che vede una componente di anziani soli oltre il 50%. Vi immaginate cosa vuol dire avere questi numeri rapportati a una popolazione ultraottantenne che vive da sola? Ma è possibile che rispetto a questi numeri ci sia una totale disattenzione? L'impatto economico che avranno questi numeri nell'economia di un paese, di una regione. Ce lo hanno detto i tecnici quando abbiamo fatto recentemente gli stati generali degli anziani a Vicenza, sono stati 2 giorni straordinari, dove il professor Rosina ci ha dato uno spaccato demografico spaventoso, dove la dottoressa Duce ci ha dato numeri sulla proiezione dell'aumento della spesa pensionistica e della spesa sanitaria da paura. Abbiamo invitato 560 sindaci nel Veneto, ne ho contati 6 nei 2 giorni e qualche assessore. Ma un secondo paese più vecchio al mondo che nel PNRR non finanzia 1 centesimo le residenze per anziani per non autosufficienza, ma finanziamo i campi di padel, obblighiamo i sindaci a fare gli asili nido, giustamente, ma sappiamo che la demografia ci dice che metà saranno vuoti e non c'è 1 centesimo. Seguiamo il delirio di Monsignor Paglia che ha convinto la politica che assisteremo tutti questi numeri a casa in assistenza domiciliare quando non abbiamo neanche il personale per assistere i nostri ospiti. Mancano oggi 3.000 operatori in Veneto, ci stiamo salvando un po' con gli infermieri, anche grazie alla proroga adesso al 2027 riconfermata, e nessuno parla di deroga sulla immigrazione di personale sociosanitario. Siamo un paese che non ha un liceo sociosanitario, dove i corsi per operatori, l'età media oggi è sopra i 45 anni. Ma, cioè, sono cose legate ai numeri che non possono essere interpretate dalla politica. Io posso apparire simpatico, meno simpatico, dire cose che hanno senso o meno, questo sta nel giudizio, ma i numeri non mentono. Non mentono i numeri. L'Italia è un paese che oggi ha 4.800.000 anziani ultraottantenni. Nel 2050 saranno 8 milioni. Ma lo sapevamo, oggi mancano operatori, mancano infermieri, mancano medici, ma mancano bagnini, mancano tornitori, mancano agricoltori. Ma perché? Tutti non sono nati. La glaciazione, non l'inverno, la glaciazione demografica è iniziata 30-40 anni fa. Questi sono i primi risultati. L'anno prossimo sarà peggio. Nel 1962 sono nati 1.350.000 bambini. L'anno scorso ne sono nati 360.000. Tra 20 anni non ci mancheranno 3.000 operatori, ce ne mancheranno 10.000. Ma avremo 30.000 anziani in più non autosufficienti. Ecco Presidente, lei è da tempo che sta battendo su questo tema, che sta lanciando l'allarme, ha scritto lettere veramente ai vertici dello Stato proprio per chiedere che questa questione entri nell'agenda politica. A quanto pare il messaggio non è stato recepito. Voi ora come URIPA che cosa intendete fare? Guardi, riuscite a fare più voi se continuate a insistere su questa comunicazione. Io oggi lo dico anche ai suoi colleghi di altre testate. Noi, mi creda, non lo dico per zelo, siamo aggrappati a voi. Perché è inutile scrivere, fare, cercare. Forse voi siete l'unico strumento per scardinare questa ignavia che ruota attorno a questo mondo. L'altro giorno il suo collega mi ha fatto una breve intervista, poi è andata a vedersi un'intervista di 6 anni fa e mi ha telefonato dicendomi potevo rimandarla, quella di 6 anni fa, perché ha detto le stesse identiche cose. E io sono ormai un pappagallo, non mi viene difficile dire le cose perché le sto dicendo da anni, ma soprattutto perché i numeri ci dicevano tutto questo. La rabbia è che sapevamo che arrivavamo a questo punto, lo sapevamo.
Lo sapevamo e purtroppo il vostro appello finora è rimasto inascoltato, speriamo che non sia più così. Presidente... Perché? Grazie. Perché? Perché oggi la politica cerca il consenso. La politica oggi si fa per acquisire il consenso, non c'è più politica che guarda alle future generazioni. De Gasperi lo diceva, i politici pensano alle prossime elezioni, gli statisti alle future generazioni. Oggi noi abbiamo una politica che viene fatta per la ricerca del consenso, ma non viene fatta con l'idea di lavorare per un mondo futuro, per una società di domani. Abbiamo consumato questo pianeta, stiamo facendo di tutto per guardare al consenso di domani, non stiamo facendo niente per guardare al futuro e soprattutto sugli anziani. Siamo in ritardissimo. Qualcuno dice, qual è la soluzione? A me dispiace, perché è disarmante doverlo dire, ma con questi numeri non c'è soluzione. Se oggi noi avessimo 10.000 posti letto per quei 10.000 anziani, o a Treviso avessimo 2.000 posti letto, non avremo le risorse nel bilancio della Regione e dello Stato per pagare l'integrazione e dall'altra parte non avremo neanche i 1.500 operatori che servono. Quindi è una situazione davvero drammatica. Grazie. Io la ringrazio per essere stato con noi, con l'auspicio naturalmente che questa questione così importante entri finalmente a pieno titolo nell'agenda politica del nostro Paese. Grazie a Roberto Volpe, Presidente di URIPA. Noi ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità. Linea alla regia. Eccoci nuovamente in diretta con la prima edizione dei nostri telegiornali. Torniamo a parlare di incremento dei costi dell'energia. Sentiamo il risultato dell'ultima indagine della CGA di Mestre. Le imprese venete si trovano ad affrontare un aumento delle bollette di 1,5 miliardi di euro rispetto al 2024, con un incremento del 19,3%. La spesa complessiva potrebbe raggiungere i 9,5 miliardi di euro, secondo le stime dell'ufficio studi della CGA di Mestre. Dall'aumento delle bollette, il Veneto sarebbe una delle regioni più colpite, perché registra un volume di consumi tra i più elevati d'Italia. Ma anche le conseguenze di questi rincari sarebbero altrettanto negative. Pensiamo a un'impennata dell'inflazione che costringerebbe la BCE ad alzare i tassi di interesse. Questo chiaramente andrebbe a colpire i consumi, gli investimenti e la crescita del nostro PIL. Perciò è fondamentale mettere un tetto al prezzo del gas a livello europeo e utilizzare subito e in modo efficace i fondi del PNRR. Ricordo che entro il 2026 ne dobbiamo mettere a terra altri 130 miliardi. È una cifra importantissima che, se ben investita, può ridare slancio anche al Veneto e un futuro più sereno a tutto il Paese. In Veneto, negli ultimi 18 mesi, sono stati spesi 10 miliardi di euro in aiuti pubblici per mitigare la crisi energetica che ha colpito l'Europa tra la fine del 2021 e l'inizio del 2023. Tuttavia, questi aiuti non sono più disponibili. All'aumento dei prezzi di gas ed energia si aggiunge il rischio di una spirale inflazionistica che gli esperti paragonano a una tassa ingiusta, riducendo il potere d'acquisto delle famiglie. Vacanze di Natale di super impegno per la rete di urgenza ed emergenza dell'ULSS Dolomiti, prossimo test, le imminenti gare di Coppa del Mondo di sci femminile, e nel punto stampa dell'azienda si è parlato anche di influenza in provincia di Belluno. Sentiamo. Abbiamo registrato più di 6.000 accessi nei nostri pronti soccorsi, con punti di 400 accessi al giorno. Abbiamo registrato più di 4.000 chiamate alla centrale operativa del SUEM di Pieve di Cadore, con 1.500 quasi uscite di mezzi. E poi c'è questo tema importante di un aumento dell'attività dell'elisoccorso. Il 35% di missioni in più per le 2 eliambulanze dell'ULSS 1 Dolomiti, Falco 1 e Falco 2, per un totale di 91 soccorsi, il 10% dei quali a turisti stranieri. L'ULSS Dolomiti fa il punto
molto sull'attività svolta durante il periodo delle festività natalizie in provincia, ancora una volta caratterizzate da super impegno per il personale sanitario e della rete che si occupa della sicurezza e della salute. Cadore e Auronzo, le aree dove si è lavorato molto, i picchi di accesso ai pronto soccorso il 27 e il 30 dicembre, il 31 dicembre e il 4 gennaio, le giornate che hanno fatto registrare il maggior numero di chiamate al 118. 250 gli interventi in pista, 94 per incidenti stradali, 660 a domicilio. E nella sala riunioni della Direzione Generale del San Martino c'è soddisfazione. I due nostri elicotteri, Falco 1 e Falco 2, stanno facendo veramente un ottimo lavoro, naturalmente come sempre, però abbiamo voluto sperimentare la presenza di entrambi gli elicotteri anche nella stagione invernale e in questo periodo si è dimostrato valido questo tipo di sperimentazione. Ora l'impegno è rivolto alla Coppa del Mondo di sci femminile, test olimpico coordinato dal CREU regionale diretto dal dottor Paolo Rosi. Facciamo naturalmente la nostra parte, ci sono appunto i nostri elicotteri a servizio della pista e naturalmente anche delle persone che assistono alla gara, quindi una presenza dell'Usuno Dolomiti importante. Al pari dell'attenzione massima rivolta al monitoraggio dell'influenza che fortunatamente non sta registrando i picchi attesi. Questa stagione invernale si caratterizza per una curva per adesso che rimane un po' piatta a livello sia nazionale sia regionale sia locale. In questo momento comunque, nonostante tutto, stimiamo che poco meno di 1500 bellunesi sono a letto o comunque a casa per l'influenza, quindi o per forme simili. Non è una patologia da trascurare. La campagna vaccinale, che in provincia si è fermata a poco meno del 50% di adesioni, riparte il 13 gennaio con un invito rinnovato alle persone fragili. Una cinquantenne di Jesolo ha subito l'asportazione di una massa addominale, pensate, di ben 12 kg che occupava l'intero addome. L'intervento è stato eseguito all'ospedale di San Donà. All'ospedale Città del Piave di San Donà, una cinquantenne di Jesolo ha subito l'asportazione di una massa addominale di 12 kg con dimensioni di 25 cm per 50. L'intervento, eseguito dalla direttrice dell'unità di ginecologia, dottoressa Marica Soldà, ha rivelato che la massa occupava l'intero addome, spostando organi come intestino e utero. Curiosamente, inizialmente si pensava che la massa fosse leggermente più piccola e, nonostante l'allerta dell'equipe dei chirurghi generali, non è stato necessario il loro intervento. Il decorso post-operatorio è stato regolare e la paziente è stata dimessa in buone condizioni generali. Ed ora torniamo nel veneziano, andiamo in diretta a Mirano perché vedo in collegamento il nostro Lucio Zanato con la collaborazione tecnica di Nicoletta Rizzetto. Vediamo le immagini del radicchio di Treviso perché è in corso proprio a Mirano la festa del radicchio, l'occasione quindi per parlare anche di questo ortaggio, punta di diamante dell'agricoltura di un intero territorio. A te Lucio, buongiorno. Buongiorno Marta, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3, stiamo realizzando una puntata di agricoltura e stiamo parlando proprio di questo fiore d'inverno, come lo chiamiamo. Tra l'altro Mirano è assolutamente uno dei cuori, anzi uno dei centri di produzione. Sono molte le aziende che producono il radicchio rosso di Treviso qui in zona, sono tantissime quelle all'interno dell'IGP, però ci sono due dati. Beh, intanto il primo, c'è stata una festa, ci sono stati i bambini, c'è un'edizione che si rinnova ogni anno dove c'è il coinvolgimento delle scuole, quindi con elaborati che parlano non solo del radicchio ma anche dell'ambiente. Ma il secondo dato, e quello è per cui noi siamo qui a fare la puntata, è che ci sono sempre più giovani che abbandonano la produzione del radicchio. Perché? Perché non dà resa. Per la cronaca, qui il radicchio viene venduto a 10 euro al chilo. Oggi, mercato di Roma, il prezzo variava dai 30 ai 35 euro. Ne parliamo con Almerino Durante, che è vicepresidente della CIE di Venezia. Buongiorno. Intanto voi di CIA promuovete ogni anno questa festa per promuovere non solo il radicchio ma l'agricoltura in genere. Sì, stiamo incentivando sempre più i giovani a far parte di questa categoria che è un po' in sofferenza, quindi cerchiamo già da piccoli bambini con questi concorsi di disegno. Poi abbiamo la scuola agraria qua di Mirano e quindi
cerchiamo un futuro, perché è sempre più in crisi il nostro settore, di giovani mancano soprattutto qua in agricoltura. Però diciamo che i giovani rimangono dove c'è una resa economica, e so che lei ha una foto da Roma da 35 euro al chilo il radicchio, vuol dire che i soldi ci sono per comprare il radicchio. Sì, i soldi ci sono, diciamo che abbiamo un prodotto di nicchia, viene da una zona di IGP e quindi va valorizzato, è un prodotto che diciamo con la lavorazione, con tutto quello che ci va dietro, è un prodotto di nicchia, quindi i 35 euro ci stanno. E quindi diciamo che è un buon incentivo per i giovani per dire attenzione, se vi organizzate, se in futuro magari fate massa critica, i 35 euro non saranno magari qui in zona ma in altri luoghi, magari all'estero dove l'IGP diventa importantissimo, insomma la resa ci sarà. Sì, la resa c'è, quindi è giusto che un prodotto quando si va anche fuori all'estero che sia valorizzato e ben pagato giustamente. Grazie tanto vicepresidente. Andiamo invece da Coletto, che invece è il rappresentante di zona. Perché parliamo con lui? Perché con lui vogliamo parlare di Mirano e proprio delle aziende. È vero che c'è un'emorragia di giovani che stanno mollando perché è stata un'annata difficile e molti hanno detto no, non ce la faccio più. Ma diciamo che in agricoltura il ricambio generazionale è sempre stato difficile per vari motivi. Certo che l'andamento climatico e le temperature alte e le piovosità, la siccità e quello che sta succedendo certo non sono di aiuto per le aziende agricole. Teniamo conto che le aziende agricole ha oltre il mercato anche un'altra variabile che è il tempo, insomma, quindi le condizioni climatiche determinano molto spesso la redditività dei prodotti e quindi anche le scelte che un imprenditore è chiamato a fare. Se è chiamato a programmare l'inizio dell'annata agraria in un determinato modo, poi succedono 50.000 avversità atmosferiche, l'azienda fa presto ad andare in difficoltà economica, perdendo le produzioni, perdendo quello che ne è sostanzialmente il reddito dell'azienda, e questo scoraggia soprattutto chi magari si è appena insediato in azienda agricola o magari pensa di insediarsi magari con un ricambio generazionale rispetto al papà che ormai ha raggiunto l'età pensionabile. E voi come organizzazioni confederali cosa fate per dare fiducia a questi giovani? Ma certo che dare fiducia ai giovani non è facile neanche dare fiducia ai produttori che oggi ci sono penso nel mondo agricolo, ma in qualunque settore oggi economico sono chiamati a tante sfide. Quello che lo facciamo noi come la CIA è quello di tenerli informati e soprattutto mettere l'agricoltore e l'imprenditore di fronte a tutte le opportunità che oggi ci sono, dalle opportunità regionali, nazionali e comunitarie, per integrare anche il proprio reddito con opere magari anche di multifunzionalità, con opere anche di valorizzazione del loro prodotto non solo nel mercato locali ma anche all'estero, cioè mettere in condizione di dare all'imprenditore tutte quelle conoscenze e opportunità che ci sono che le amministrazioni nazionali e comunitarie mettono a disposizione. A proposito di Comunità Europea, ma è vero che il radicchio funziona all'estero solo se ha il marchio IGP, cioè l'estero richiede proprio questa valorizzazione? Ma lo dicono gli stessi nostri produttori, cioè nel senso che se si vuole mandare un prodotto all'estero chiedono solo prodotto IGP, quindi chiedono un prodotto di alta qualità, come che fra l'altro i nostri produttori lo sanno fare, perché il radicchio si fa in queste zone, non è che si può fare o dislocare da altre parti, per cui la territorialità è importante. Fare radicchio IGP non è facile. Vuol dire attrezzarsi, vuol dire investire, e non sempre magari l'imprenditore che ormai è raggiunto a un'età prossima alla pensione e non ha un ricambio generazionale difficilmente investe, pur magari facendo un prodotto di ottima qualità che però non avendo il marchio all'estero o fuori dai mercati nazionali locali non viene riconosciuto. Quindi diciamo il messaggio ai giovani è: puntate verso l'IGP, magari coalizzatevi verso anche mercati esteri, perché allora lì la resa c'è di sicuro. Ma più che questo io direi ai giovani cercate di valorizzare il vostro prodotto sempre, sia a livello locale che a livello anche estero, perché il prodotto che avete e che hanno in mano i produttori, specialmente il radicchio, non è un prodotto che tutti possono fare, non è un prodotto che si può fare dappertutto, e farlo oggi non è facile e richiede esperienza, qualità e soprattutto richiede tanta passione. Allora salutiamo il rappresentante di zona di CIA e per ultimo andiamo dal padrone di casa, cioè il sindaco. Sindaco, insomma,
Mirano, cuore di fatto del Radicchio Rosso di Treviso, e però cuore anche, visto che avete una scuola agraria, di giovani che investono nell'agricoltura. Come fare per sostenerli da sindaco? Allora, la prima cosa che dobbiamo fare sul territorio è dare occasioni di visibilità, di promozione, quindi una festa come quella di oggi che mette in mostra il radicchio, quindi la produzione del radicchio e la gastronomia. Tutti i ristoranti oggi offrono del cibo a base di gastronomia. Si può mangiare il risotto in piazza, ci sono gli stand degli agricoltori, sono delle occasioni di promozione ottima. Non c'è solo questa, sono 12 le feste che vengono organizzate sul territorio dal consorzio, insomma questo è estremamente importante. Poi la cura della nostra scuola, una scuola della città metropolitana, affonda le radici ormai negli anni '80 a Mirano, è diventata una scuola di riferimento. E non a caso questa è una scuola che ha un'azienda e che ha investito sul radicchio. I ragazzi vanno a scuola e imparano come si produce il radicchio, che è una lavorazione estremamente laboriosa e costosa. A volte qualcuno dice che il radicchio costa un po' troppo. Non lo so se costa un po' troppo, il lavoro è sicuramente tanto. Insomma. Ecco, però possiamo dire che questo dovrebbe essere esportato magari in altre piazze, magari d'Italia centrale, meridionale e forse anche all'estero. Esperienze come questa, come la vostra? Allora, questo non è facile, nel senso che la festa è molto sentita ovviamente laddove il prodotto è identitario. Nel nostro caso stiamo parlando di un prodotto identitario. Insomma. Ecco, quanto incide nella vostra economia la produzione del radicchio e l'agricoltura? Beh, diciamo è un prodotto di nicchia, una produzione di nicchia, ma sono quelle produzioni che possono consentire in modo particolare ai giovani o comunque a chi vuole reinventarsi di poter stare nel mercato. Alle nostre spalle ci sono degli imprenditori che hanno deciso di lavorare ed investire sui cosiddetti prodotti di nicchia, quindi non solo sul radicchio ma ad esempio sul mirtillo. Qui abbiamo un'impresa che si è dedicata alla produzione dei piccoli frutti, che è una produzione tipicamente in modo particolare dell'Alto Adige. Qui nel territorio c'è un'azienda di questo tipo. Quindi possiamo dire che di agricoltura si può vivere bene se si investe bene in qualità. Voi che da qui da Mirano insomma avete una bella incidenza dell'agricoltura. Il futuro è questo. Poi abbiamo il tema del ricambio generazionale purtroppo, ma è una questione che è legata molto più ampia e molto più complessa, che non riguarda solo l'agricoltura, riguarda tutto il mondo dell'industria, della manifattura, ed è in qualche modo legato anche ai problemi della natalità, che è un tema esiziale per la nostra società che deve essere preso in mano e affrontato con determinazione. Grazie Sindaco, insomma abbiamo cercato di raccontarvi un po' il presente, il futuro del radicchio rosso e dell'agricoltura in questo territorio, ma nella Marca Trevigiana in genere, visto che il radicchio rosso di Treviso è un IGP tutta nostra. Sicuramente cercheremo di valorizzarlo, anzi i nostri produttori cercheranno di valorizzarlo, ma il futuro è un po' in salita considerando quello che succede intorno. A te la linea, Marta. Allora siamo di nuovo in studio, andiamo a Vicenza per parlare di nuove cittadinanze, perché nel 2024 sono stati oltre 1000 i nuovi cittadini divenuti italiani, quasi 4000 quelli negli ultimi 4 anni. Cerimonia di conferimento per altre 18 cittadinanze. Vediamo. Tutti i figli già fatto la cittadinanza, solo io, l'ultimo. Un sorriso che corona un traguardo, quello del conferimento della cittadinanza italiana. Fatima, 2 figli nati in Marocco, 2 in Italia. Lei, come tanti, da 20 anni risiede in Italia ed era l'ultima in famiglia ad aspettare la cittadinanza. È una delle 18 storie di vita che si sono intrecciate dal Bangladesh, dalla Nigeria, dal Ghana e unite a Palazzo Trissino all'insegna di un comune denominatore: essere diventati cittadini italiani. Un trend in crescita con 3.720 nuovi cittadini italiani in 5 anni, di cui 1.006 solo lo scorso anno, le cui provenienze sono per lo più la Serbia, la Moldavia e l'Albania.
3.720 nuovi cittadini italiani negli ultimi 5 anni, 1.600 solo nel 2024, per la prima volta in quadrupla cifra. Ecco, parliamo di comunità che sono nate qui, cresciute, lavorano qui, hanno studiato qui, veramente importanti per il nostro tessuto sociale, vitale e lavorativo. E per questo motivo abbiamo voluto sempre più dare valore e risalto a questa cerimonia, che abbiamo scelto di fare qui proprio nella sala del Consiglio Comunale, perché è la sala della comunità. Ma non solo, altro tema su cui si dibatte sui banchi della politica nazionale da tempo è quello relativo alla posizione dei minori nati in Italia da genitori stranieri e residenti nel nostro territorio. Tema sul quale Vicenza ha preso una posizione con l'istituzione della cittadinanza civica. Il Comune di Vicenza si pone all'avanguardia nel campo italiano, istituendo la nuova cittadinanza civica per i minori nati in Italia e residenti a Vicenza. Un passo avanti nel riconoscimento dei diritti per supplire alle carenze attuali della legislazione italiana. Andiamo sul litorale, ora il Comune di Jesolo ha approvato un progetto da 15 milioni di euro per la difesa delle coste con l'obiettivo di proteggerle dalle mareggiate. Il Comune di Jesolo ha dato il via libera al progetto per la difesa della linea di costa, un passo fondamentale per difendere il litorale dalle mareggiate. Nei prossimi giorni verrà dato l'affidamento dell'incarico per lo sviluppo del documento di fattibilità delle alternative progettuali. Il documento dovrà definire interventi strutturali e non, mirando a individuare obiettivi e fabbisogni, confrontare le alternative possibili e determinare la soluzione più efficace in termini di costi, benefici e impatto ambientale. L'approvazione è avvenuta tramite delibera di giunta, avviando la redazione del documento di fattibilità e stimando un investimento complessivo di almeno 15 milioni di euro. La spiaggia della Pineta di Jesolo da anni soffre il problema dell'erosione. Questa amministrazione ha scelto con forza di trovare una soluzione strutturale a questo problema, che rende di fatto questa una spiaggia di serie B rispetto al resto del territorio, costringendo anche l'amministrazione ogni anno a investire più di 500.000 euro per il ripascimento meccanico. Con queste somme abbiamo deciso di dare un incarico a un professionista che ci dovrà redigere un documento di quali sono le possibili alternative di investimento, sia gli investimenti più strutturali fisici sia quelli di ripascimento. Contiamo nella prossima primavera di avere i primi risultati e poi di poter nell'arco di un paio d'anni poter già intervenire strutturalmente sulla nostra spiaggia. Le coste, sempre più spesso martoriate dalle mareggiate, in futuro potranno essere difese in caso di maltempo grazie ai fondi che derivano dai contributi finanziari previsti dalla legge regionale numero 33 del 2002 per il rilascio delle concessioni demaniali marittime. Contiamo in tempo breve di poter utilizzare questi 15 milioni di euro ai fini di dare una risposta seria, concreta alla nostra zona est. Va ricordato che queste somme ingenti, che probabilmente un comune non avrebbe mai avuto a disposizione, sono proprio frutto di quella legge 33, spesso troppo discussa e attaccata senza essere conosciuta a fondo. La musica ora, perché è uscito venerdì il nuovo album della cantautrice di Castelfranco Veneto Donatella Rettore. 12 nuovi brani a 14 anni dal lancio dell'ultimo lavoro, 12 brani che compongono Antidiva Putiferio, questo è il titolo, con una canzone dedicata al Prosecco e una con ironia al borgo antico di Malamocco e alle sue zanzare. 19 album in carriera che hanno venduto più di 30 milioni di dischi nel mondo. A 14 anni dal suo ultimo album, ecco il nuovo lavoro di Donatella Rettore, la cantautrice e attrice di Castelfranco Veneto, che giusto venerdì ha lanciato l'uscita del suo ultimo lavoro Antidiva Putiferio, 12 brani inediti. Grande è stata la sorpresa tra i suoi fans, notando che ben 2 brani con un originale tocco di ironia hanno connotati veneti, da disco Prosecco con Big Mama alla canzone dedicata a Malamocco, borgo antico del Lido di Venezia, e alle zanzare del borgo. A scoprirlo subito è stato il gruppo Bevanda Malamocco. Con questo vento di scirocco, zanzare come a Malamocco. Con grande sorpresa di noi malamocchini ci siamo accorti che il nuovo album di Donatella Rettore, che è uscito ieri, ha un brano che si chiama Malamocco. L'oggetto della canzone sono le zanzare.
per amor del cielo, va bene tutto, pubblicità va bene, l'oggetto poteva anche essere un altro. Associare Malamocco alle zanzare, credo che ci siano posti in laguna che sono più infestate nel nostro paese, ma va bene tutto. L'associazione ha accolto così la palla al balzo per un invito alla cantante, proprio nel borgo la prossima estate, per eseguire un concerto a scopo benefico seguito da una grande cena, come nello stile del gruppo Bevanda, e da una premiazione in suo onore. E noi del gruppo Bevanda invitiamo ufficiosamente, ma anche ufficialmente, quest'estate la Donatella Rettore a un breve concerto nella nostra sede di Malamocco. L'aspettiamo e saremo tutti contenti di ascoltare alla viva voce la canzone Malamocco. Accetterà nonostante le zanzare? È troppo presto per dirlo, sicuramente troverebbe tantissimi fans pronti ad accoglierla con tutti gli onori che spettano a una grande diva. Ma che ci posso fare se piaccio alle zanzare? Ed era questo l'ultimo servizio per questa prima edizione dei nostri telegiornali. Grazie per essere stati con noi. Subito dopo la sigla, come sempre, uno sguardo alle previsioni del tempo per le prossime ore con il nostro meteo. Buon pomeriggio e buona domenica.